Eccoci qua ragazzi, salve a tutti, bentornati sul canale o benvenuti. Per chi passa magari per la prima volta sotto questo contenuto, in primis chiedo scusa a tutti coloro che erano in live ieri sera con noi nell'immediato post partita perché la tecnologia non ci ha assistito. Si è spento tutto, schermi neri, live abortita. Ovviamente io nell'incazzatura del momento, perché sono cose che mi fanno salire veramente il sangue al cervello, non ho fatto nemmeno un video post partita perché poi incazzato non riesco ad essere molto lucido per analizzare una partita di pallone, figuriamoci quando c'è il Napoli di mezzo. Ovviamente c'è anche la notizia di Mario Rui, rescissione contrattuale con il Napoli, quindi andiamo a vedere cosa sta succedendo, ci dedichiamo al match di ieri, fatemi sapere la vostra qui sotto nei commenti, iscrivetevi al canale se passate per la prima volta sotto questo contenuto, magari attivando la campanellina, così si resta aggiornati in maniera cronologica su tutto ciò che succede sul canale stesso e andiamo a vedere cosa è successo per la situazione Mario Rui e poi ci dedichiamo al match. La notizia trapelata già nei giorni scorsi ora è anche ufficiale. Dopo 6 mesi trascorsi ai margini, Mario Rui non è più un giocatore del Napoli. La SSC Napoli e Mario Rui Silva Duarte comunicano di aver concordato di comune intesa la risoluzione dei contratti in essere a partire dal 30 dicembre 2024. Il Napoli ringrazia Mario Rui per l'impegno profuso negli anni trascorsi in maglia azzurra, augurandogli il meglio per il proseguo della sua carriera, scrive il club azzurro. Salutiamo Mario Rui e io non ho mai, diciamo, non mi sono mai scagliato contro il calciatore per quanto riguarda le prestazioni sportive, perché a me Mario Rui è sempre piaciuto come terzino, tra virgolette terzino, perché secondo me considerarlo un terzino è anche riduttivo. Esterno di centrocampo con dei piedi veramente fatti a modo, ecco, eroe, uno degli eroi dello scudetto per quanto riguarda quella fascia sinistra che ha fatto i buchi a terra, con Spalletti, Quara e Zielinski. Gli auguriamo tutto il meglio anche perché Mario Rui in primis diciamo ha sudato la maglia sempre, sempre, sempre. Punto secondo, quando si doveva difendere il Napoli, la squadra, i napoletani anche talvolta, era sempre in prima linea e così farà con tutte le squadre che poi diciamo in tutte le squadre dove andrà. Poi gli auguriamo il meglio in carriera ancora, ma Mario Rui è sempre stato un professionista esemplare. Tutte le cose che sono trapelate, mezze parole e al limite situazioni che eh, possono far sì che noi pensiamo che poi l'uomo è un tantino, diciamo, è stato sopravvalutato. Per me sono tutte chiacchiere che mette in mezzo il procuratore e ovviamente chi lo assisteva. Conosciamo bene il personaggio e non sto qui a dilungarvi. Gli auguro il meglio a Mario Rui e lo ringraziamo ovviamente di cuore per quanto mi riguarda per tutto ciò che ha fatto e ha dato alla maglia del Napoli. Detto questo, la partita di ieri ti aspetti il tridente perché poi schieri il tridente che tutti noi volevamo, io in primis, qua Neres e Lukaku, e la spunta Raspadori. È la realtà dei fatti, è la realtà dei fatti e non c'è nemmeno tanto da ridere perché è una partita che poi secondo me è stata vinta anche un tantino da Conte e da un cambio che io non mi aspettavo. Ma ci arriviamo. Al di là del Raspadori che ha segnato, il tridente, eccetera, c'è un Napoli che comunque, per quanto riguarda l'intensità, devo dire che il primo tempo a me non è piaciuto tanto, perché comunque abbiamo sbagliato molti appoggi, abbiamo girato palla comunque in maniera abbastanza lenta e quando trovi una squadra che sta tutta dietro o ti sta venendo a prendere uomo su uomo o fai girare il pallone diciamo abbastanza velocemente oppure diventa un possesso palla abbastanza sterile. Dico abbastanza perché il Napoli comunque è arrivato alla conclusione, 25 tiri totali, Legni, parate del portiere, migliore in campo e il portiere del Venezia, quindi non è assolutamente una prestazione da buttare e né tantomeno diciamo dobbiamo essere d'accordo a ciò che ho letto questa mattina è la solita partita vinta alla Conte 1-0 sul finale
era una partita da 0-0 per ciò che abbiamo visto, ma cosa avete visto? Una partita da 0-0 con una squadra che tira 60 volte verso la porta avversaria e l'altra squadra che non la vede proprio la porta, cioè voglio dire, alla fine ci sono due interventi di Meret. Uno era fuori gioco assoluto e lo si doveva fischiare, nessuno ha visto niente. Poi ci arriviamo anche all'arbitraggio perché io mi sono segnato alcune cose, non ci sono errori madornali, però se vogliamo rifarci all'indirizzare, tra virgolette, una partita, ieri è un esempio lampante la partita del Napoli. Detto questo, il tridente non ha funzionato, è un Napoli che attacca sempre a destra, c'è Neres o c'è Politano. Ovviamente è una fascia che diciamo a livello di automatismi è più avanti della fascia sinistra, lo è sempre stato e quindi o Neres o Politano comunque abbiamo attaccato molto più a destra che a sinistra, cosa però che non succede a sinistra. Non stavamo attaccando, però poi passa Neres a sinistra quando si cambia Politano ovviamente per Quara e Neres passa dall'altra parte e cominciamo ad attaccare anche da quell'altra parte perché per caratteristiche Neres e Kvaratskhelia sono due attaccanti diversi, due esterni diversi. Neres è tutto pepe e dribbling nell'uno contro uno anche a 3 centimetri. Quara è più in progressione, palla al piede, quindi se lo vai a prendere, se lo marchi diciamo da vicino, Kvaratskhelia fa più fatica del brasiliano. Non sto qui a fare il dualismo, Quara, Neres, ne abbiamo già parlato, ne parleremo sicuramente, avremo modo di fare poi paragoni, classifiche e quant'altro. Fatto è che il gol arriva da Neres, una palla che scende dal cielo, Neres palleggia, stoppa, mette la palla al centro, Raspadori insacca in corsa che si trova a ridosso dell'area piccola e tra virgolette butta la porta a terra. Non è una cosa che non era già successa, quindi torniamo al primo tempo dove Anghissà spara quella palla fuori dallo stadio, praticamente. È la stessa palla arrivata in quel fazzoletto, ecco, di terreno di gioco dove devi solo insaccare. Matematica. E lì, lì Anghissà si è mangiato il gol. Poi ci sono stati i legni, c'è stato il portiere del Venezia, come ho detto, che ha fatto dei grandissimi interventi e grandissime parate perché dobbiamo anche dare i meriti all'avversario. Di Francesco si è snaturato un tantino perché ha cercato di prendersi, tra virgolette, il punto invece di provare, ecco, ad impensierire il Napoli, snaturandosi anche lui stesso perché poi anche in passato e in altre squadre dove ha allenato poche volte ho visto una squadra di Francesco così, però ovviamente l'ha studiata in questo modo, ne prendiamo atto e noi portiamo a casa i 3 punti che però sono anche merito di Conte e del cambio fatto che non mi aspettavo, ovvero esce Anghissà, entra Raspadori, però mi sono detto ok, vuole vincere la partita, sai, metti un calciatore offensivo, togli un centrocampista, ti sbilanci perché vuoi portare a casa il risultato, ci sta tutta, però io non me l'aspettavo, assolutamente, mi aspettavo addirittura il cambio della punta oppure mettere Simeone insieme a Lukaku, poi ovviamente è entrato Politano, come ho detto, si è spostato Neres a sinistra e il Napoli ha trovato una quadratura ancora migliore pur essendo stanco per quanto mi riguarda, quindi c'è da vedere seriamente cosa fare con questo trio là davanti e con Neres che in queste condizioni non va panchinato di nessuna maniera, devi far sedere Quara, si deve sedere Politano, si siede, che al momento Neres ti sta dando continuità di prestazioni, ti sta dando continuità di assist, poi tra le altre cose, quindi vediamo di non fare, tra virgolette, cazzate, detta alla De Laurentiis, e facciamolo giocare quanto più possibile battendo il ferro finché è caldo. Parlavamo dell'arbitraggio e dell'indirizzare, tra virgolette, una partita. Al quinto minuto c'è una trattenuta su Lukaku, nessuno ha visto niente. Al sesto minuto, probabile, ho scritto, fallo su Neres per una spinta che io ho visto e Neres era dall'altra parte del campo, a destra, lontano, ma comunque c'era una spinta molto ma molto eclatante. Nessuno ha visto niente. All'8° minuto c'è un fallo su Kvaratskhelia, punizione tutta la vita.
manca a farlo apposta. Al 18esimo, al 17esimo, stessa situazione, stesso fallo con una mano che finisce qua di Rachmani, e ovviamente il calciatore del Venezia, come se diciamo si fosse trovato, tra virgolette, come si dice a Napoli, da un matrimonio buffettone, in mezzo alle mazzate, cade a terra, eccetera. Fallo che non hai fischiato poi su quella scheda 10 minuti prima, ecco perché poi mi sorgono un tantino i dubbi. Detto questo, 21esimo fuorigioco di Oristanio, non visto, fallo laterale al Venezia in zona d'attacco. C'è una punizione invertita, mi sembra, su Politano. Sul finale di partita ci sono due calci d'angolo che non sono stati visti, non sono stati dati al Napoli e sono state rimesse dal fondo, ma poi rivedi il replay e dici, ragazzi, ma che cosa avete visto? Non avete visto proprio niente. Quindi bastano, sono 7-8 episodi in 90 minuti di partita che se riprendiamo singolarmente fermi la partita 10 volte, e allora ecco che l'indirizzare, tra virgolette, l'inizio di una gara passa anche per situazioni e non decisioni, ecco, del genere, perché non sono state assolutamente prese. Detto questo, io sono molto contento per aver chiuso poi questo 2024 primi in classifica, anche se c'è un Inter con una partita in meno e non lo dobbiamo assolutamente dimenticare, perché l'Inter, mettiamo che vince a Firenze, sta a 43, quindi senza che ci esaltiamo di brutto, siamo primi. Per me siamo primi visibilmente in classifica, ma c'è quella partita in meno che storce un tantino la realtà. Detto questo, non è che poi va ad influire sul mio giudizio e sulla situazione del Napoli e ciò che è stato il Napoli di Conte da quando è arrivato il mister. Concludiamo un 2024 iniziato molto ma molto male, perché se torniamo indietro di 12 mesi, diciamo che in questo periodo eravamo a trattare Ngong, Den Donker, Traoré, se non vado errato, venne Mazzocchi in questo periodo, tra pochi giorni, diciamo, possiamo anche fare l'anniversario, ecco, dell'acquisto di Mazzocchi. Trovavamo un Napoli con un Mazzarri che ci aveva capito qualcosina ma non troppo, e quindi abbiamo vissuto poi Calzona, eccetera. Siamo passati anche da una delusione senza coppe, abbiamo concluso quel campionato passato comunque, dove l'abbiamo concluso lo sappiamo tutti. Però poi è arrivata la notizia di Conte e tutti sapevamo che il Napoli si rialzava quanto prima mentalmente e a livello difensivo. Così è stato, la difesa è stata praticamente resettata e aggiustata del tutto. La quadra a livello offensivo, bene o male, la si sta trovando, ma bisogna servire Lukaku un tantino meglio e sempre per vie centrali, perché il Lukaku che riceve la palla sugli esterni è una palla persa, perché per caratteristiche non è un attaccante che ti mantiene la palla sull'esterno, non esiste. Non è che è Lukaku che è scarso, dobbiamo metterlo in condizione, quindi senza giudizi affrettati anche sulla punta, anche da parte mia, perché poi io di pancia posso anche dire durante la partita, mamma mia Lukaku, però sbagli il calcio di rigore e l'appoggio eccetera, ti viene un tantino lo sconforto, però poi analizzi le dinamiche, come hai ricevuto il pallone, dove lo potevi avere, hai fatto il movimento e al limite non ti hanno visto, e quindi ecco perché poi il giudizio più ponderato, senza incazzature e con molta molta lucidità, viene sempre meglio. Detto questo, siamo contentissimi e chiudiamo questo 2024 a pari punti con l'Atalanta, dietro per gli scontri diretti. Capovolgere quello scontro diretto nella ritorno a Bergamo sarà molto difficile, però secondo me dobbiamo provarci in quella partita. Poi ci arriveremo e faremo il prepartita, però diciamo che cercare di capovolgere quello scontro diretto sarebbe quasi il caso, perché poi in caso di arrivo a pari punti stai lottando per i posti in Europa e gli scontri diretti è sempre meglio averli a favore. Ecco perché ci fu poi un'incazzatura ben definita nella partita contro l'Atalanta, al di là del 3-0, perché il risultato è troppo largo in uno scontro diretto, quindi
lo scontro diretto ci sta a perderlo, ma di corto muso o di misura, ecco. Diciamo che ci stanno trattando come la Juve del cortomuso. A noi ce ne frega, almeno a me ne frega ben poco, perché sicuramente abbiamo vinto la partita 1-0, però quando poi si tira in totale 25 volte, 11 nello specchio, 8 tiri fuori, tante parate del portiere, non è assolutamente un cortomuso, ma è una partita che doveva finire 4-0 ed è finita 1-0, e ringraziamo assolutamente Peperino Raspadori per essersi fatto trovare. Ce la facciamo a parlare e a concludere, sì. Ringraziamo Raspadori perché si trovava lì all'appuntamento al pallone di Neres. Sempre Forza Napoli, ci vediamo nel prossimo video. Ciao.